Bio Gran Sagno, un progetto ambizioso che trasforma il modo in cui concepiamo la filiera cerealicola. Il nostro impegno va dal seme alla tavola, promuovendo la sostenibilità a 360 gradi. La salvaguardia del suolo e della biodiversità cerealicola sono il cuore del nostro progetto attraverso processi produttivi sostenibili di precisione. Le nostre semole e farine non sono solo prodotti di alta qualità, ma sono anche ricchi di proprietà nutrizionali e nutraceutiche. Il nostro obiettivo principale è conservare queste varietà uniche per le generazioni future. Con attività come la caratterizzazione genetica delle coltivare e l'introduzione di modelli di cerealicoltura di precisione, lavoriamo instancabilmente per garantire la conservazione di questo patrimonio genetico prezioso. Le nostre tecniche innovative, dalla semina vertical tillage alla meccanizzazione per la conservazione della fertilità dei suoli, ci pongono all'avanguardia nella sostenibilità agricola. La nostra missione è contribuire allo sviluppo sostenibile delle comunità locali e alla reputazione territoriale del sannio.